Bella ragazzi siamo qui su Modern Warfare 2 Trovo gestito Trovo partita Tutti contro tutti Allora Questo no, questo no Ok Allora Pienavante Silenziamo Stiamo in silenzio Oh Un drago ne partito Uno Due Uno Due Tre Quattro di noi Inizio ma parto Quattro di noi ma come va Come potete vedere questa volta ho due canali Il primo è quello là Dedicato esclusivamente alle canzoni Il secondo Quello era dei videogiochi Così Tutti contro tutti Tutti contro tutti Guarda la linea massima Fateli fuori Eh valendo stesso però Prima uccisione Bitch Eh Il P90 Dove minchia sei? Oh stanno là temo Maggi Oh cazzo L'ho preso in testa headshot bitch Yeah Oh Oh no Avevo fatto molte serie Molte serie Molte serie Molte serie Non me l'avevo portato il conto Porca broia Uh Porca vacca Porca vacca Ignota Oh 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 Wow Ma non l'avevo visto Non l'avevo visto Headshot Bitch Headshot Bitch Oh Porca vacca Per quanto non l'ho ucciso il n un'unico unico una porca vacca basta il panne e che mano Ehm No Grazie La vissi la mano Questo è mio Questo è mio Mamma mia di culo Fuck you bitch C'era blocker Oh Quella è mio Quella è mio Quella è mio Mori Fail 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 Assurdo Fail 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 Siamo in Parigi Da come potete vedere Qui non c'è una merita troia di più Già Si parla a bassa voce perchè Sono tipo le 12.000 nottate che non dormo Che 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 Sono tipo 12 notti che non dormo Andiamo nel bagno a farci le seghe 12 cazzi in bocca che prende mio cugino C'è qualcuno qui Bitch Succhiamo il cappellone Succhiamo il cappellone Succhiamo la cappella Poi No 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 Sono morti tutti Sono tutti a farsi le seghe nel bagno Non sono mai stato un o no Oh, e cammina, porca, porca Lui, sette eccessioni di fila, porca Eva Porca Eva Porca vagarossa Dove l'ho visto questo? Porca Eva Ah, bu Ah, ci vediamo Vai, porca Eva Uh, cazzo Dai, cazzo Porca, va il culo Scappa, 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 scappa Scappa, scappa, scappa Scappa, scappa, scappa Porca Eva, scappa Non sull'arrior Porca vacca Porca vacca, raga Porca vacca, porca vacca L'elicottero, cazzo, un'altra eccessione Vaffanculo Cazzo, sono troppo preso Troppo preso, raga Andiamo, calmiamoci, calmiamoci un poco Calmiamoci un poco Calmiamoci un poco, raga Sono troppo seto Sono seto Sono troppo teso, raga Raga, sono troppo teso Lo giuro, veramente Sono troppo teso Cazzo, vai via di qui Cazzo, mi stai a fare qui No Porca Eva di una pustanega infame No, porca No, ero vicino alle 24 decisioni Carica nucleare live Carica nucleare live Per poco No, non ci credo Non ci posso credere Non ci posso credere Quasi carica nucleare live Sono troppo, troppo Ero troppo teso Tremo ancora, tremo La tensione si fa sentire No, non ci posso credere Mi rifiuto di crederci Manca mano Solo pochi uccisioni Carica nucleare live Non ci credo Non ci credo Non ci posso credere Carica nucleare live Tutti contro tutti Porca puttana Eva Mamma mia, fra Ma hai capito come stevi? Io solo posso pigliare le 470 side No, raga Non ci credo Non ci posso credere No, raga Dove vai? Headshot, bitch Vaffanculo, porca Eva Mi avete rovinato una nuclear Una carica nucleare Porca Eva, infame No, raga Sono, ero troppo Ero troppo teso Lo giuro Lo giuro veramente E beh, vai Vince Real Gecitro Fuck you, bitch Suck my fucking dick 36 36 Sono un cazzo di mostro Succhiatemi il pisellone 36 36 morti Succhiatemi il pisellone Per poco Nuclear life Quanti minuti siamo Che registriamo Vedi un attimo Vedi un attimo Allora, aprivi il programma sotto No, in lato Allora, vedi che sta scritto qua Facciamo un'altra Vaffanculo Me ne fotto Ma, maestro Così La roba Ma, Chico Chico, non ci credo Quasi live Carica nucleare Quel fottuto bastardo Mi ha acceso l'elicottero Non ci credo Mamma mia Non ci credo Quasi carica in live Cioè Hai capito che vuol dire Carica in live Che uno mi deve Succhiare il pisellone Con il risucchio E mi fai una chinotta Cioè 36 Devo bere Mi devo Riprendere Ma sai che bollice Il 30 Cioè Prendiamo la carica nucleare in live Tutti contro tutti Guardavamo il mio pisellone Il mio pisello è di 30 cm Siamo qui Un'altra partita Speriamo Sono troppo teso L'ansia si fa sentire Espirare profondamente O cazzo fail Eh dopo Io tutto ci volevo Headshot No Sto scherzando Primo sangue Come prima Eh perché Primo Che ci ho fatto Stato con una red Come se Lo sapevo Bravetti Il bucchino E merda Uh Uah Non l'avevo visto Non l'avevo visto Eh Serve silenziatore Dov'è questo figlio di buttana? È nelle vicinanze Ma non lo vede Andiamo qui Vaffanculo Stronzo Succhiami il pisellone Oh fuck Bitch Succhiami la minchia Succhia Succhiamela tutta La minchia Vaffanculo Vaffanculo Devo andare via Di qui Questo posto Non è buono Cazzo Via Via Che culo Ma sto giocando Con dei strunzi Sto giocando Contro dei strunzi È È impossibile Oh cazzo Scappa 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 Oh scappa Cazzo No raga Non so dove mettermi Lo giuro Che non so dove mettermi Succhiami il pisellone Stronzo Vedi qui Via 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 Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Via Ma porca Eva Ma affanculo Stronzo Mi diviso Porca Eva Porca puttana Stronzo Stronzo dove sali Succhiami il pisellone C'è uno dietro Sicuro Sicuro Guarda Ora scoppia Ma affanculo tu È tua madre Headshot Bitch Buav nemico Porca Eva Mamma mia Un mostro Citro è un mostro Citro sei un fottuto mostro Citro Dovano fare il bucchino Succhiami la minchia Cazzo raga Non ci sto più Dov'è? Non lo vedo Non lo vedo Hai capito se viene qualcuno di qui Mi fa il culo Fuck you bitch Scappa via Scappa Abbiamo attirato già troppa attenzione Oh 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 Wow Vai giuncia Vai giuncia Ma ma Sono troppo Troppo teso Via di qui Non lo vedo Cazzo Sette Dove lo butto Dove lo butto Dove lo butto Dove E dove Mettalo qui Vai Non mi da nessuno Oh Cazzo No Vaffanculo Ma vaffanculo Stronzo di merda Ma vaffanculo Oh ma non muore Vaffanculo Ma no Da non credere Vaffanculo Devo andare via di qui Porca Porca E va Mettiamo Flamer Ma E l'Arier Non mi ha fatto In decisione Quello strancio Guarda Dove ho messo C'è questo qui Guarda Wow Headshot Bitch Fuck you Bitch Uuuu Ma non era questa Era l'altra Porca Porca Infame Uff Oh non l'ho preso Porca puttana Hai visto come l'ho sparato Oh ma perché non muore Stiamo vincendo Ma non muore Oh Porca dove sta Porca dove sta Porca dove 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 sta Dove Cazzo devo scappare Eccolo qui sopra Qui sopra E' sceso E' sceso E' ma che cazzo Nei mangi Ridolorifico Bastardo Eh raga Non ce la faccio A prenderla carica Ormai Non ce la faccio A prenderla carica Ormai carica Porca Eva Vaffanculo Succhiami il pisellone Stronzo Ma no Dai raga Ho preso Il muro Fuck you bitch Ma porca Eva Oh ma vaffanculo Succhiami il pisellone Bro Buah Mi ha fatto A post Buah Buon nemico Attimo Ehi stronzo Guardami un po' Ultima uccisione Raga Ultima uccisione Eccolo C'è qui E bam Non è l'ultima Ah l'f2 L'f2 Sorry Sorry BAM Fuck you Shock my Fucking dick L'ultima Un fucile a pompa Consigliato da mio cucino Mettiamo un latino Eccolo Ma Che fail di merda Che fail di merda Boom Guardiamo l'eccisione finale Poi finiamo qui questo episodio Ci vediamo con il prossimo Bella raga Partita andata piuttosto bene 39 Swag Ho tornato a registrare Ho visto ronde Ho Grazie.